Buonasera, avvocato Taormina. Eccomi. Noi l'abbiamo chiamata perché siamo veramente sorpresi e oserei dire arrabbiati per come i partiti e i movimenti, per esempio il 5 Stelle o addirittura Casa Pound, si muovono per convogliare il gregge, ce lo lasci dire a questo punto, il gregge contro Marino per poche migliaia di euro, a fronte di 7 kg di documentazioni invece sull'abusivo di Palazzo Matteo Renzi. Cioè, ora Matteo Renzi ha le stesse documentazioni di Marino, ha fatto le stesse spese, eppure nessuno di questi partiti, nessuno di questi movimenti organizza nulla in piazza per cacciare questo abusivo. Ma guardi, la storia di Marino è, diciamo così, è giunta al termine dopo un travaglio molto lungo, perché la sua sindacatura è nata male, non soltanto perché ha votato nemmeno la metà dei cittadini romani, ma è nata male perché è persona che non è stata mai ben accetta, vorrei dire, non soltanto da parti politiche opposte alla sua, ma anche dalla sua stessa parte politica, perché si era un pochino imposto, anche se in un certo contesto, poiché c'era gran malcontento e c'è ancora nei confronti di Renzi, qualcuno sempre della sinistra l'ha visto addirittura un po' come il personaggio da poter sfruttare per mettere in difficoltà Renzi. Certo. Quindi la caduta di Marino è una caduta che arriva troppo tardi, perché è da tempo che noi romani siamo seccati di tutto quello che ha combinato in questi 27 mesi, ha determinato uno sfascio della città che ormai è diventato inenarrabile, per cui insomma non solo, ma le opposizioni all'interno del Campidoglio, proprio in sede di Consiglio Comunale, prime in testa quelle provenienti dal Movimento 5 Stelle, lo avevano più volte messo in difficoltà. Poi naturalmente questo è un tempo in cui la casta non è particolarmente amata, e quindi ha fatto un po' da detonatore questo fatto di queste somme molto modeste, ma al tempo stesso assolutamente ingiustificate. Non si dimentichi che Roma è la città nella quale è scoppiata per prima la vicenda degli sprechi regionali, che si sono tradotti in molti processi per peculato. Ricordo fra tutti la vicenda Fiorito. Quindi naturalmente non si poteva pensare che la Procura della Repubblica di Roma, che da quando c'è Pignatone funziona, non incriminasse Marino dopo aver incriminato Fiorito. Sarebbe successa la rivolta. Per cui insomma, ecco, la conclusione è una conclusione logica, e quelle sono sicuramente delle spese non istituzionali, ma vorrei anche dire che qualcuno dimentica alcuni passaggi del processo Mafia Capitale, dove Marino è stato ritratto una volta con Buzzi, altre volte si è parlato di finanziamenti della sua campagna elettorale, quindi insomma, e poi io credo, ecco, che ci sia dell'altro. Io penso che ci sia dell'altro nella gestione Marino, proprio dal punto di vista degli affari economici, insomma. Ecco, avvocato, però siamo d'accordo sul fatto che Marino non fosse sicuramente il sindaco adatto per Roma. Guardi, però quello che colpisce, ecco, noi diciamo la nostra domanda certamente era su Marino, però la cosa che più ci stupisce è questo, che nessuno, a fronte di 31 milioni di euro, a fronte delle fondazioni, a fronte della CIL, società del padre, a fronte delle escort, a fronte di tantissime cose, di Renzi non esce fuori assolutamente nulla. Ma guardi, bisogna, se vogliamo essere ancora più diciamo penetranti in questa analisi, le vorrei ricordare che tra quei 31 milioni che noi abbiamo documentato euro per euro, ci sono parecchie centinaia di migliaia di euro che riguardano le stesse spese.
Firenze. Esatto, le aragoste di Renzi sono identiche a quelle di Fiorito. Esatto, però le aragoste di Renzi portano alla presidenza del Consiglio dei Ministri, le aragoste di Marino o di Fiorito portano in galera. Certo, Anzi, certo. Marino ancora non ci è andato in galera, auguriamoci che questo accada, perché non capisco perché Fiorito per le aragoste sia andato in galera e invece Marino ancora non sia andato in galera. Ma voglio dire, la vicenda di Renzi, al di là del fatto che tutto deve essere accertato, tutto deve essere riscontrato, perché qui siamo in mano ai poteri forti, perché non c'è ombra di dubbio che se oggi Renzi sta in questa condizione è perché i poteri forti lo tutelano. Certo. Quindi, siccome lo tutelano, possono attaccare noi che siamo poteri deboli. Quindi diciamo sempre tutte le cose per correttezza, mettiamole sempre al condizionale, che devono essere accertate dalla magistratura e quant'altro, ma laddove accertate indubbiamente fino a questo momento lo hanno gratificato della Presidenza del Consiglio, e fino a questo momento non c'è uno straccio di pubblico ministero che abbia il coraggio doveroso, esatto, di fare quello che la legge impone. Ma noi l'abbiamo detto più volte, non è che siamo rimasti inerti, certo, di fronte a ciò che non ha fatto la Procura della Repubblica di Firenze, la quale addirittura ha fatto una richiesta di archiviazione. Noi abbiamo agito in tutte le direzioni che la legge ci consente, perché siamo persone che osserviamo la legge. Siamo in attesa ancora che il giudice delle indagini preliminari di Firenze provveda sulla richiesta che abbiamo fatto. Io sono poco speranzoso, perché mi pare che Firenze sia diventata una sinecura per la magistratura, certo, lo è stata con la vecchia gestione. Mi auguravo e ancora mi auguro che la nuova possa in qualche modo dare una svolta, ma mi pare che tutto sia assolutamente silente. Ecco, avvocato, ora da Marino passiamo alla vicenda CIL, che se ne sta occupando la Procura di Genova. Esatto. Allora, ultimamente si rileva che in tutta questa storia ci fosse molto di poco chiaro. Ecco, come mai la Procura di Genova, a fronte, diciamo, di questa indagine fatta dalla Guardia di Finanza, comunque persegue il fatto di voler affossare questa indagine? Ecco, guardi, qui è veramente un po' strana la situazione, perché per quanto riguarda la magistratura, noi osserviamo questa posizione di inerzia, come dire, o comunque di interpretazione sempre benevola nei confronti di Renzi. È veramente una cosa che certe volte fa voltare lo stomaco. Onestamente dobbiamo dire che gli organi inquirenti, la Guardia di Finanza, Carabinieri e quant'altro, si comportano in maniera molto migliore. Cioè, voglio dire, se lei prende la richiesta di archiviazione che ha fatto la Procura di Firenze rispetto alle indagini condotte dalla Guardia di Finanza, guardi che la Guardia di Finanza aveva detto un sacco di cose importanti, certo, aveva messo in luce tanti aspetti che richiedevano l'approfondimento, che cioè dicevano che c'erano dei problemi seri. Prima della Guardia di Finanza c'era stato il Ministero dell'Economia e Finanza che aveva fatto un'ispezione, per parlare sempre ancora una volta della provincia di Firenze, aveva fatto un'ispezione dove proprio con riferimento alla Florence Multimedia, proprio con riferimento alla Florence Multimedia, aveva censurato circa oltre 9 milioni di euro spesi, che non si capiva per che cosa e dove erano andati a finire. Ebbene, quindi ci sono gli organi che investigano, che segnalano all'autorità giudiziaria che ci sono delle cose che sembrano delle porcherie, ma nessuno poi, quando arrivano gli atti alle procure, tutto si blocca. A Firenze, a Genova è successa la stessa cosa. La Guardia di Finanza aveva redatto una relazione della quale io sono in possesso, certo, da cui risultavano appunto le situazioni anomale rispetto alle quali si chiedeva lo svolgimento di atti ulteriori, approfondimento e atti di indagine. E invece tutti quanti sanno come è andata a finire. Quindi qua c'è ormai un sistema, perché così come le forze politiche sono incapaci
per la loro corruttela, per la loro incapacità assoluta di fare politica, per la mancanza di idee, per la mancanza di volontà, pensando soltanto agli affari loro privati e delle loro famiglie. Come per questa situazione Renzi non trova ostacoli nella sua attività politica, la stessa cosa accade con la magistratura. Di fronte a questo personaggio che ormai sta riempiendo tutti i possibili vuoti, anche la magistratura si è appecoronata, anche perché come lei ha visto prima gli aveva tolto un po' di ferie, ma poi le ferie praticamente se le sono riprese, poi gli ha tolto gli anni di anzianità per favorire il turnover in magistratura e per togliere di ritorno gente che arrivava a 75 anni e che non capiva nemmeno dove si trovasse. Bene, piano piano, prima con i 6 mesi, poi con 1 anno, poi con 2 anni, poi siccome volevano che non si facessero delle riforme perché non gli andavano bene ai loro magistrati, si è partiti per farle, pian piano si è tornati indietro. Cioè lui poi ha creato nei confronti della magistratura una situazione della quale concede, e quindi questi naturalmente chiedono a Firenze, Roma, quello che è, non si preoccupi, non succede più niente. Ci vuole una sola cosa qui, che questa classe politica sia spazzata via perché è fatta di corrotti e incompetenti o di persone che hanno tollerato la corruzione e l'incompetenza e quindi sono responsabili come i corrotti e come gli incompetenti, e cercare di fare Avvocato, la rivoluzione del Movimento 5 Stelle. Certo, io sono perfettamente d'accordo con lei, però quando noi vediamo che gli stessi movimenti politici, addirittura dal Movimento 5 Stelle a Casa Pound, vanno a fare casino soltanto per Marino e non vanno assolutamente con la gente, non portano le masse nelle piazze contro Renzi, e qui c'è qualcosa che non va, secondo me. Non solo, certo, ma guardi, io ho sostenuto, io sono dell'idea che non ci sono ormai le forze politiche tradizionali, dal PD a Forza Italia, sono tutte ormai fuori uso, perché sono assolutamente, ripeto, avviluppate nella corruttela e nella incapacità, per cui il futuro oggi, se vogliamo vederlo, non può che essere del Movimento 5 Stelle, però c'è un problema. Guardiamo per esempio a quello che sta accadendo con la riforma della Costituzione. Sbraitano, urlano, e io glielo dico perché io non appartengo a nessun movimento, sono un elettore del Movimento 5 Stelle, però quello che penso lo voglio dire. Allora, rispetto a quello che sta accadendo della Costituzione, non che la Costituzione non dovesse essere in qualche modo, non debba essere anche modificata, aggiornata e quant'altro, il bicameralismo sicuramente deve essere abolito perché è una fonte inesauribile di ritardi e di errori, però in questo contesto nel quale stanno schiacciando diritti elementari previsti dalla Costituzione, ho detto, voi del Movimento 5 Stelle ve ne dovete andare dal Parlamento. Oh, ecco, avvocato, è proprio questo. Cioè voi dovete creare una situazione politica rispetto alla quale c'è l'imbarazzo di continuare a fare queste cose, c'è la consapevolezza della assoluta carenza di legittimazione. Non ci dimentichiamo che questo è un Parlamento che è stato eletto con la maggioranza artificiale del vecchio Porcellum, quindi già questo è un Parlamento che fa schifo per questo motivo, ma dico, voi volete essere concreti come siete stati in tante altre situazioni. Se volete essere concreti, si devono dimettere tutti, andatevene, dimettetevi e vedete che si crea una situazione di crisi politica che può determinare. Ma guardi, avvocato, il caso Marino è molto chiaro, si è dimessa la giunta e Marino è caduto, basterebbe semplicemente che le opposizioni si dimettessero e Renzi cade. Sarebbe bastato che si fossero dimessi anche in Campidoglio quelli del Movimento 5 Stelle, e Marino sarebbe caduto prima. Siccome se dal Parlamento, da Camera e Senato, questi se ne andassero e non c'entrassero più, quindi senza preoccupazione che perdono la pensione anche loro e tutte queste cose qua, eccetera, o liquidazione che sia e quant'altro,
loro che hanno insegnato come tutti questi interessi personali devono essere messi da parte a tutela ora hanno l'occasione per farlo vedere, e infatti non lo hanno fatto. Certo. Vede, il problema del movimento è questo, 5 Stelle, il problema è che certamente dal punto di vista della testimonianza si tratta di un movimento che non ha precedenti, certo, e che è insostituibile, ma ha due problemi. Il primo è quello della costruttività, nel senso che accanto alla distruzione bisogna proiettare nel futuro la ricostruzione, certo, e noi il programma di ricostruzione del Movimento 5 Stelle ancora non lo vediamo. Sappiamo che c'è, io sono sicuro che c'è, però non riesce ad emergere. Terzo, non c'è invece una consapevolezza di quello che è il degrado nel quale è sceso il mondo istituzionale italiano, a cominciare da Camera e Senato, perché se ci fosse il giusto sentimento di degrado in cui ci si trova, lì in quei palazzi certamente non continuerebbe a sedere. Questa è una critica forte che io faccio al Movimento 5 Stelle, e mi auguro che, certamente non in tutta la sua virulenza, perché mi rendo conto che le cose debbono essere fatte con una certa gradualità, però certamente questa è la strada per mettere in crisi il sistema. Se non lo metti in crisi e non lo fai cadere, non vai da nessuna parte. Ok, ascolti avvocato, l'ultima domanda che le facciamo riguarda il caso della escort a Firenze. Quindi a Palazzo Vecchio, no? Allora noi qui a Firenze girano dei nomi, ora io sono certo che lei i nomi non li sa, e comunque anche se li sapesse non ce li direbbe. Dunque noi invece ci permettiamo di dirli, perché questi sono i nomi che girano, poi se qualcuno vorrà contestarcele queste cose ce le dirà. Dunque noi abbiamo saputo che ovviamente oltre quelli del PD e comunque quelli che ruotano intorno alla sinistra e compagni, tipo non so, per esempio il Francesco, il Luca, Lorenzo Rustici, il Massimo Mattei, no? Che era quello che in pratica aveva dato la casa alla famosa a Pereggina. È uscito fuori anche un nominativo di un esponente del centrodestra che è praticamente il Marco. Poi per quanto riguarda le intercettazioni, obbligherete la procura a farvele dare? Allora guardi, la storia deve essere dall'inizio, perché non va dimenticato che quando Renzi fece la querela nei confronti di Alessandro Majorano, certo, tra i vari allegati, in maniera un po' surrettizia, che inserì nella querela, c'erano anche degli interventi giornalistici o anche di rete che facevano riferimento al problema delle escort. certo, Per cui dal punto di vista tecnico-giuridico Renzi presentò la querela anche rispetto alle accuse che in maniera implicita ma chiara Alessandro Majorano gli faceva intorno all'autorizzazione o comunque alla consapevolezza dell'autorizzazione di escort, del famoso ingresso di cui Majorano sarebbe stato posto a conoscenza da altre persone, ma di essere stato consapevole anche direttamente, certo, di escort che entravano a Palazzo Vecchio. Quindi le dico questo perché quando noi inizieremo il processo il 13 di novembre e discuteremo delle prove che debbono essere ammesse, lì si discuterà anche del problema dell'escort. Cioè il problema dell'escort fa parte della denunzia, della querela fatta da Renzi, e quindi fa parte degli accertamenti che noi vogliamo che siano fatti in sede di tribunale per dimostrare la veridicità di quello che risultava dalle interviste fatte da Majorano, che parlava delle escort a Palazzo Vecchio rispetto alle quali invece Renzi ha fatto querela. Questa è la premessa, quindi non è vero che il procedimento penale pendente a carico di Majorano sulla querela di Renzi, che è stato il suo infortunio personale e politico, perché ovviamente non accettando noi la remissione di querela, noi andiamo lì per dimostrare che le escort c'erano e che i soldi sono stati sperperati, quindi il processo lo facciamo ugualmente. Ora a questa, diciamo così, nucleo originario di
di notizie e di fatti, poi se ne sono aggiunti altri, dei quali io ovviamente non sono a personale conoscenza, ma sono stato portato a conoscenza da parte di Majorano, e su alcune cose ovviamente, come giustamente lei diceva, io non posso intervenire, però le notizie sono tante, con i nomi, con i cognomi, non soltanto degli utilizzatori, come si diceva a proposito di Berlusconi, ma anche delle persone che venivano utilizzate, delle ragazze che si rendevano disponibili. Noi abbiamo i nomi e i cognomi di alcuni, ai quali poi chiederemo l'ammissione come testimoni, che sappiamo, perché abbiamo qualche informazione anche noi, anche se non siamo alla presidenza del Consiglio, ma insomma qualche informatore ce l'abbiamo anche noi, e hanno già dichiarato la loro disponibilità ad essere sentite in tribunale, quindi insomma ci divertiremo. Ecco, avvocato, voi non pensate che, visto com'è la Procura di Firenze, non pensate che le prove rispetto appunto a questi personaggi, perché anche Renzi sarà coinvolto in prima persona in questo fatto delle escort, non pensa che possano essere inquinate in qualche modo? Guardi, i dibattimenti servono a formare le prove in contraddittorio tra accusa e difesa, e chiaramente questa è la sede più garantistica dal punto di vista dell'accertamento penale. Ovviamente qui poi, se dietro c'è un lavorio particolare, o si può ipotizzare un lavorio particolare da parte di investigatori, di polizia giudiziaria, di pubblici ministeri, noi siamo cittadini che purtroppo, così come avviene in moltissime altre circostanze, paghiamo lo scotto di essere deboli e non di essere poteri forti, quindi è possibile che accada, però insomma tenga presente che anche da parte nostra c'è una determinazione e una capacità di reazione adeguata. Ok, avvocato, allora noi la ringraziamo molto di questo suo intervento e alla prossima. Grazie, buona serata. Buonasera, buonasera.